Allora ragazze, nuovo mascara che promuovo è questo qua, Avon True, Avon True Color ed è un mascara, una confezione da 7 ml, Super Extend Lengthening Mascara Waterproof e ha questo pettinino qua, l'ho provato stamattina e l'ho promosso immediatamente questo pettinino qui, sottile, praticamente già nella prima passata che cosa fa? Allunga le ciglia, le divide, cioè è proprio ottimo, ottimo, ottimo lo consiglio vivamente, non costa neanche tanto, ora non ho con me il prezzo, magari poi me lo metto sotto comunque questo qui, eccolo qua adesso mi sono messa appunto questa mascara questo qua, spero che si veda il mascara, il fondotinta Avon e il rossetto Kiko non ho messo la terra perché mi deve arrivare l'autobronzante della Douglas che arriverà oggi e niente, poi magari aggiungerò il pezzo riguardante la terra a questo video oppure ne farò uno di nuovo, adesso non lo so vedrò cosa deciderò di fare comunque questo qui promosso, ve lo consiglio vivamente poi vi faccio vedere cosa mi è arrivato sempre di Avon questi sono questi braccialetti qua questi qua, uno nero, uno bianco, uno fucsia con tutti i simboli, la farfalla, la perla, la foglia questo qui questi vengono sui 6 euro poi gli orecchini stile Marinaro sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 paia poi è arrivato uno smalto orribile della marca Pretty Pink che proprio non mi piace perché è il classico rosa con pettino che non viene neanche fuori eccolo qua a catalogo sembrava bello e invece è così molto chiaro cioè quasi non si vede molto molto trasparente non ve lo consiglio ecco poi mi hanno fatto arrivare anche la spazzola sempre di Avon la spazzola quella lisciante però la rimando indietro perché è una cosa davvero pietosa è proprio plastica non ve la consiglio è quella che da una parte è concava e dall'altra c'ha la spazzola rotonda qui c'ha un innesto metti il capello in mezzo schiacci e tiri però senti che proprio non è di qualità e niente io aspetto l'autobronzante di Douglas e se avete curiosità sul prodotto che vi ho appena mostrato questo qui fatemelo sapere e un bacio ciao